Perché si entra in un'altra dimensione. Ha smesso di piovere finalmente. Stavo partendo la depressione. Qui si muore di caldo però. Spogliatoio. Spogliatoio per dirla alla Totò. Ah, domani doccia presto. Comandante di Edoardo De Angelis con Favino. Che fisico. Avrei. Io sono Sono presenti in sala gli interpreti Angelica Devi della punizione e che è rigorosamente vietato fotografare ed effettuare. Ormai se... No. Gli ascoltatori Facciamo un bel fondato.